Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi nel canale vostro Marietto Veneziano. Oggi, da come avete visto al titolo della pillola, parleremo dei trattamenti di pulizia, cioè dei lavori che si fanno sulle persone senza o con dei trattamenti di pulizia di radionica. Ma prima di fare questo, il vostro Marietto Veneziano vi chiede, se non l'avete ancora fatto, di iscrivervi al canale YouTube di Ildegarda, al canale YouTube del vostro Marietto Veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook e anche in Telegram, dove, lo sapete ormai, alle 20:30 ogni lunedì sera teniamo il Degarda Marietto Veneziano coadiuvati da Midas, un percorso esoterico gratuito. Eventualmente, se volete anche scaricare degli ebook gratuiti, sapete che nel sito elcapitano.altavista.org ci sono dei ebook di radionica, radioestesia e di magia. I link chiaramente sono qui sotto. Se vi scappa anche, sotto in descrizione intendo dire, se vi scappa anche un super like e un bel commento, il vostro Marietto è sempre felice. Bene, iniziamo a parlare di queste situazioni in cui una persona contatta un esoterista e si pensa sempre di fiducia, e a un certo punto questo esoterista gli propone un lavoro, ad esempio, o di coercizione o di un rito operativo propositivo, di miglioramenti, eccetera. Ma cosa succede? Succede che spesso e volentieri un esoterista non è pratico di radionica, e quindi, spesso e volentieri, nella maggior parte dei casi, ma non sempre, e quindi cosa succede? Succede che propone magari un rito operativo propiziatorio, però lo propone su una persona che chiaramente è magari ancora un pochettino sporco a livello vibrazionale nei vari corpi sottili, e quindi è chiaro che i risultati sicuramente saranno importanti, ma saranno lenti ad arrivare, per il semplice fatto che si lavora su del materiale sottile, intasato, sporco, magari da varie spurie di vario tipo, no? Quindi perché questo? Perché chiaramente il magnetismo dei vari rituali propiziatori, o ad esempio le dagide o quant'altro, chiaramente devono avere un ambiente pulito, un ambiente sano, un ambiente vibrazionalmente consono al karma della persona. Però se una persona abita in un ambiente con sotto delle falde, o abita in un posto dove ci sono tantissime larve o vampiri energetici sul posto di lavoro o quant'altro, praticamente questa persona è praticamente infestata o inquinata da queste vibrazioni di basso livello. E quindi cosa succede? Di basso piano vibrazionale, chiaramente. E quindi cosa succede? Succede che sicuramente il rito operativo propiziatorio, questo è solo un esempio ma potrebbero essere altri, avrà successo, però l'aspettativa sicuramente sarà buona, sarà anche alto il risultato, però chiaramente ci metterà più tempo, più fatica. Quindi quando il vostro Marietto Veneziano opera, chiaramente propone sempre un trattamento di pulizia profonda. Chiaramente costa 100 euro e può essere fatto o sul singolo della casa o sulla famiglia intera, a dipendenza sempre dell'obiettivo e cosa si vuole raggiungere, perché se no cosa succede? Succede che si lavora su persone che magari sono in un certo senso non inquinate, perché è una brutta parola, però parassitate e magari infaustamente vivono con queste entità, queste figure vibrazionali che distolgono l'opera dello esoterista, e quindi si fa più fatica ad avere dei risultati certi, nel senso che se dopo un trattamento di pulizia radiostesica, che ho spiegato già Marietto in altre pillole, praticamente dopo un mese incomincia ad attivarsi tutto completamente questa pulizia, chiaramente dopo quel periodo lì si può incominciare a pensare a un progetto a lunga distanza di ad esempio un rito operativo propiziatorio, ma potrebbe essere anche una dagida, potrebbe essere qualcos'altro, anche perché durante questa pulizia potrebbe succedere che il committente desidera invece altri risultati, proprio perché incomincia a vedere la situazione con altri occhi e magari è più lucido. Quindi quando voi andate da un esoterista e vi fate fare un lavoro, ad esempio per tagliare una fattura, ma questo tipo o questa signora non vi fa una pulizia totale di corpi sottili e anche eterico e astrale, è chiaro che la cosa poi anche se bravissima, diventa nettamente più impegnativo. Il risultato sicuramente è certo, però ci metterà più tempo a svilupparsi.
Quindi quando si va dal Marietto bisogna sempre tenere presente che se si vuole iniziare un trattamento o un lavoro più che altro di alta magia operativa, ma anche qualsiasi altra cosa, l'ideale sarebbe sempre iniziare anche a pensare a un trattamento di pulizia profonda. Ve l'ho detto anche che negli Stati Uniti ci sono delle correnti che li chiamano protocolli e via dicendo, ma fondamentalmente queste cose qui esistono da 6.000 anni, sono sempre state fatte dai cabalisti, no? E quindi praticamente non si inventa altro che l'acqua calda. Noi abbiamo visto che con la New Age sono arrivati di tutti i colori, però voglio dire, in realtà si chiamano trattamenti radioestesici e sono sempre esistiti. Infatti se voi guardate le piramidi ci sono dei bellissimi simboli radionici, no? Incisi, che chiaramente erano praticamente dei trattamenti a lunga distanza per i faraoni e chi si poteva permettere. Bene cari amici, detto questo, vostro Marietto vi saluta e vi ringrazio di avermi seguito fino a qui. Grazie e alla prossima, ciao!